Dai, dai, passala! Dai Andrea, cazzo! Dai, dai, passala! Andiamo a fare la sottosera! Non è facile! Vabbè! Non fai danno perché! Infine, ora, in volto, seppi zio! Dai, voi! Dai, dai! Eeeeh! Eeeh! E' buono, è buono, è buono! E' buono, è buono! E' buono! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.